Di Sergio Daniele Donati, Odisseo sconfitto. Lo senti anche tu il tocco ruvido e inesperto, dei polpastrelli del tempo, sul pianoforte d'un desiderio nato per essere eterno. L'incapacità di dirsi vinto, lo sguardo ebete su un orizzonte non più suo. Ulisse ha perso la vela, e Polifemo e Circe e Poseidone e forse anche tu sputano parole in lingua arcana sul suo vero nome.